in un percorso di alternanza scuola-lavoro, il PCTO, che il Liceo Manzoni sta portando avanti da circa un mese, con presenze nell'ambito dell'agricoltura, del commercio. Oggi ad esempio abbiamo la Brigata Garibaldi, lo Stato Maggiore, il centro vaccinale, quindi sinergia tra l'ASL di Caserta e le forze militari, che sono state sempre viste da noi come una forza di un livello superiore, quindi una cosa completamente nuova, insolita in questo momento di emergenza pandemica, che ha rappresentato per la città di Caserta e per tutti i cittadini che vivevano un momento di grande paura e di ansia, l'efficienza, l'organizzazione, ma soprattutto l'umanità che questi militari dello Stato Maggiore hanno mostrato nei confronti dei cittadini, e l'ASL che si è messo al lavoro in un modo veramente, ripeto, efficiente, con un'organizzazione che ha lasciato tutta la città, ma anche la regione Campania, perché ne hanno parlato tutti di questo centro vaccinale, e quindi oggi per il nostro liceo, per i ragazzi soprattutto, un'opportunità di sapere come è stato organizzato il tutto, e soprattutto quelle che sono le aspettative per il futuro. Quante domande dovremo porre oggi, quanto ci aspetta ancora e quanto dovrà essere ancora fatto appunto dal dottore Tari, dal centro vaccinale, dalla stessa brigata, e quindi anch'io un po' emozionata, quindi in attesa di ulteriori risposte. Noi abbiamo oggi il compito di cercare di stimolare ulteriormente chi non si è ancora vaccinato a vaccinarsi, perché l'obiettivo è di arrivare quanto prima ad un'immunità di gregge, per cui stiamo intorno al 60-65% di primo, cioè coloro che hanno fatto almeno una dose. L'obiettivo che ci siamo dati è quello di portare in sicurezza almeno il 60% a una seconda dose, quindi a chiudere il ciclo vaccinale entro il 31 luglio. E però contemporaneamente dobbiamo cercare di convincere chi ancora non si è vaccinato, soprattutto le fasce più giovani. L'obiettivo è di portare questi almeno al 75%, quindi questi sono i due parametri per avere la cosiddetta immunità di gregge, che ci dovrebbe difendere dalle penetrazioni di queste varianti, che possono essere pericolose in questo momento in cui c'è un'apertura, e quindi bisogna bloccare la penetrazione delle varianti. Questo è il nostro obiettivo. Perché le varianti non si diffondano e non si creino dei cluster che poi piano piano si diffondono in tutta la comunità, noi dobbiamo cercare di proteggere, di aumentare il numero dei vaccinati, perché è chiaro che abbiamo visto che una sola dose, come sta succedendo in altri paesi che hanno fatto una scelta appunto a garantire a tutti una sola dose, vedi l'Inghilterra, vedi Israele, in realtà la variante si sta diffondendo. Invece gli studi ci dimostrano che con 2 dosi, cioè completando il ciclo vaccinale, sicuramente creiamo una barriera, cioè il virus può entrare nell'organismo ma non genera la malattia, in questo modo riusciamo a impedire che si diffonda. Ecco perché le varianti, per bloccarle dobbiamo aumentare significativamente il numero di vaccinazioni e di vaccinati. Oggi noi siamo al di sopra dei 60 anni, abbondantemente al di sopra dell'80%, anzi la fascia più anziana, 70-80, addirittura siamo intorno al 90%. I sessantenni pure loro sono convinti, stiamo al 63-64%, all'83-84%, il problema è man mano che si scende, stiamo purtroppo a livelli di 30-33-35% al di sotto dei 18 anni. In realtà non è che è cambiato il nostro lavoro, è semplicemente leggermente aumentato, però l'esperienza maturata in tanti anni di missione all'estero e anche sul territorio nazionale ci hanno garantito una notevole elasticità nel nostro lavoro. E cioè quelle attività che noi facciamo qua sono le attività che normalmente noi facciamo, magari agli occhi della popolazione sembrano attività completamente avulse da quello che noi siamo abituati a fare, ma le garantisco che sono le nostre normali attività. Nel lab vaccinale della Brigata Garibaldi, nella Ferrari Orsi, al campo della Main, c'è tutto quello che normalmente facciamo, c'è logistica, c'è sicurezza, c'è operatività, c'è gestione del medical care attraverso i nostri operatori sanitari,
c'è il rapporto con la popolazione, c'è il rapporto con professionisti e le posso dire una cosa, che fatto all'estero ha un significato. Noi siamo in missione sul nostro territorio, l'abbiamo detto dall'inizio quando abbiamo fatto un incontro con il personale dell'ASL col quale si è creata una sinergia e una simbiosi unica, c'è un'atmosfera particolare che si vive nella nostra caserma e questa simbiosi si è realizzata grazie alla volontà di uomini e donne che credono in quello che stanno facendo, che sanno che sono in campo con un unico obiettivo, comune e unico, sconfiggere il Covid, e noi ce la faremo. Lei ha citato in precedenza le missioni, ha detto che non si distaccano molto da quello che state facendo oggi, ma se dovessimo trovare delle differenze, soprattutto la testa e il cuore, in questo caso cosa vi dice rispetto alle missioni che effettuate all'estero, magari stavolta le state effettuando per i vostri concittadini? Le faccio un esempio calcistico, io sono un amante del calcio. È la stessa sensazione di quando uno gioca con la maglia della propria città o gioca con una maglia della città di un altro paese. Io sono napoletano e le dico che se giocare con la maglia del Napoli ha una emozione e una sensazione, giocare con la maglia di un'altra nazione non ha la stessa emozione, anche se uno è un professionista. Però dentro noi vediamo che vacciniamo popolazioni e persone della nostra popolazione, persone dove i nostri figli, le nostre famiglie vanno a fare la spesa, si rapportano con la società. Quindi noi, oltre a fare quello che lo Stato, il nostro Ministro e i nostri vertici ci dicono, lo facciamo con un occhio particolare e con il cuore soprattutto. Il cuore di star facendo qualcosa per il nostro territorio e questo ci rende, me lo lasci dire, anche molto molto orgogliosi. Quest'oggi parleremo in modo particolare di come la pianificazione e la condotta militare è stata poi associata e impiegata per supportare l'ASL di Caserta per effettuare dapprima i tamponi e poi le vaccinazioni anti-Covid. In realtà noi non abbiamo solo l'hub di Caserta, sì è vero, su Caserta abbiamo superato i 250.000 vaccini, ma in realtà abbiamo anche altre realtà in tutta l'area campana, quindi abbiamo superato ben oltre le 300.000 vaccinazioni e siamo impiegati su tutto il territorio. Quali altri hub controllate? Attualmente abbiamo Francolise, Aversa, da poco abbiamo aperto in sinergia con l'ASL di Caserta il centro Campania. Ci sono anche altri siti nell'area di Salerno, nell'area di Napoli, quindi in realtà abbiamo un bel numero sia di presidi vaccinali della Difesa in sinergia con gli ASL locali, sia di drive-thru della Difesa dove effettuiamo solo i tamponi.